prossimo film? Ha già in mente un nuovo animale? Moi, j'ai effectivement pensé à quelques animaux, mais c'est pas tellement les animaux en soi, c'est l'histoire qui m'intéresse, c'est ce qu'on peut mettre autour de l'histoire. C'est vrai que moi j'ai envie de prendre un petit peu de temps maintenant, parce que les deux films étaient extrêmement proches les uns derrière les autres. J'ai pas envie de faire du cinéma, je dirais, de façon mécanique. J'ai envie de prendre un petit peu mon temps. Maintenant, j'ai la chance d'avoir voilà, un producteur formidable, une bonne équipe. Voilà. J'ai envie de prendre un tout petit peu de temps avant de revenir au cinéma. Beh sì, forse è vero, ho già magari pensato a qualche animale, ma non sono tanto o semplicemente gli animali che mi interessano, quanto poi la storia che ci posso costruire intorno. Ma è anche vero che questa volta vorrei prendermi un po' di tempo, perché forse, come avrete notato, La marcia dei pinguini e questo film sono temporalmente anche abbastanza vicini, quindi visto che ho un grandissimo produttore, una troupe, dei collaboratori fantastici, questa volta vorrei prendermi un po' più di tempo. Non voglio fare cinema in maniera meccanica e quindi fare un film dopo l'altro. Mi prenderò un po' di tempo e poi tornerò comunque. Sempre comunque per raccontare la natura e gli animali. Oui, moi je crois que c'est ce qui me donne envie de faire du cinéma, c'est ce qui m'inspire. Peut-être, c'est là que j'ai besoin de raconter des choses. Pourquoi, j'en sais rien, mais en tout cas, moi je suis passionné par la nature depuis que je suis depuis toujours. Et je crois qu'il y a des choses à dire aujourd'hui. Je crois que le lien entre l'homme et la nature est un lien qui est en train de se distendre, pour ne pas dire qu'il est brisé. Je crois que ce lien est capital, tout simplement pour notre avenir. Si on se coupe de notre environnement, si on se coupe de la planète, ce qu'on est en train de faire, on va avoir des problèmes assez vite. Donc je crois qu'il est extrêmement important de retisser ce lien, en particulier avec nos enfants, en particulier ce savoir-faire qui était ancestral. L'homme vivait dans la nature, l'homme a évolué dans la nature sur des dizaines de milliers de générations. Et en l'espace de 2 ou 3 générations, l'homme est devenu un animal urbain qui n'a plus besoin de la nature, qui n'a plus besoin de regarder le ciel, ni même de gratter la terre pour se nourrir. Mais je crois qu'il faut qu'on trouve quelque chose. Et j'espère en tout cas y contribuer modestement en faisant des films et en essayant de susciter des envies, en essayant de susciter l'envie de retourner dans la nature en tout cas. Beh sì, sicuramente, perché la natura, sono gli animali, ciò che mi ispira, ciò che mi dà voglia di fare cinema, di fare dei film. Ho sempre trovato lì la mia ispirazione, quindi non so perché, ma ho un legame con la natura da sempre, da quando sono piccola, e questo è il mondo che mi dà voglia di parlare, di raccontare e di scrivere, anche perché penso che il legame fra uomo e natura sia un legame fondamentale che in questo momento è in serissimo pericolo. Il legame fra uomo e natura è un legame capitale, importantissimo, ma se lo perdiamo sicuramente il mondo andrà incontro a dei disastri. Quindi è giunto il momento forse di cercare di rinsaldare questo legame fra uomo e natura, a cominciare dai bambini, quindi insegnando ai nostri figli, ai bambini, l'importanza del legame con la natura. L'uomo si è evoluto per appunto migliaia di anni nella natura, nel giro di poche generazioni siamo diventati tutti metropolitani, viviamo tutti nelle città, abbiamo perso la passione, la voglia di guardare il cielo, le stelle, di toccare la terra, di avere il contatto con la terra. Io credo che invece è un qualcosa che dovremmo tornare a fare e spero modestamente attraverso i miei film di contribuire anche a questo. Volevo dire, perché questo finale buonista, per il messaggio forte che ha voluto dare, non sarebbe stato meglio lasciare la volpe morta? Scusa, non ho sentito. Questo finale dove la volpe rivive, se è una cosa simbolica oppure è un lieto fine che ha voluto dare, sarebbe stato meglio forse lasciare la volpe morta per dare questo messaggio di non avere il possesso sugli animali. Je vous laisse regarder ce film avec une salle remplie d'enfants et vous allez voir que le message, à mon avis, est déjà extrêmement efficace. Beh, vi lascio guardare questo film in sala con tanti bambini e capirete che il messaggio, anche con la volpe che sopravvive, è sicuramente molto efficace ugualmente. Fare film sugli animali non è semplice, nel senso che produttivamente credo che sia abbastanza complicato e abbastanza costoso. Ci può raccontare se è stato facile, difficile, sia montare quello sui pinguini, sia questo che ovviamente è molto diverso, probabilmente è stato anche più economico. Tuttavia, quanto è difficile trovare il budget per un film del genere e poi quanto ci è voluto per girarlo e per farlo uscire, per trovare distribuzioni e via di seguito. Grazie.
Il est clair que la marche de l'empereur m'a énormément aidé à financer ce film. Je n'en suis absolument pas occupé. C'est une partie que je délègue absolument au producteur. On a la chance, je crois, de travailler en tandem, un tandem extrêmement étroit. On se comprend bien. Tous les réalisateurs ne sont pas, je dirais, à ce niveau-là de relation et de qualité de relation avec leurs producteurs. Moi, j'ai une confiance absolue dans mon producteur. Et on ne fait pas le même travail. On fait un travail qui est complémentaire. Je crois que c'est quelque chose d'extrêmement important. C'est clair que la marche de l'empereur nous a énormément aidé. On a pu vendre le Renard et l'Enfant avant d'avoir même tourné dans 50 pays. Même si le budget du Renard et l'Enfant est quasiment 6 fois supérieur, en tout cas 5 fois supérieur au budget de la marche de l'empereur, puisque le budget du Renard et l'Enfant est autour de 11,5 millions d'euros, là où la marche de l'empereur était à 2,6 millions d'euros. C'est vrai qu'on a plus facilement trouvé des partenaires en tout cas. On a travaillé, vous savez, il y a une idée d'artisanat dans la manière qu'à la fois le producteur et moi avons de faire les films. Je crois qu'on essaye de capitaliser ce qu'on apprend avec les gens avec qui on travaille. On a travaillé avec le même distributeur en France, on retravaille avec Lucky Red ici parce que je pense qu'on apprend ensemble, on apprend à travailler ensemble et c'est quelque chose d'extrêmement important. Voilà, pour ce qui est des chiffres, je ne sais pas si vous voulez davantage de chiffres, ça vous convient? È chiarissimo che appunto il successo della Marcia dei Pinguini ci ha aiutato tantissimo per quanto riguarda appunto la produzione e il reperimento, diciamo, dei capitali per realizzare questo film, ma per quanto riguarda la parte produttiva, quindi finanziaria, non è una cosa della quale mi occupo io. Per fortuna ho la fortuna di lavorare con un produttore con il quale siamo in grandissima sintonia e quindi non devo assolutamente occuparmi di questi aspetti, è lui che se ne occupa. So che non per tutti i registi è così, ma io e il mio produttore lavoriamo insieme, abbiamo una fiducia reciproca enorme e ognuno fa il suo mestiere, sono due mestieri diversi e complementari e quindi lui si è occupato di tutto questo. Sicuramente il successo appunto della Marcia dei Pinguini ci ha aiutato tantissimo, siamo riusciti a vendere questo film ancora prima di ricominciare a girarlo in tantissimi paesi, quindi questo grazie al successo della Marcia dei Pinguini. E per quanto riguarda il costo è il contrario, questo film è costato 5 volte di più rispetto alla Marcia dei Pinguini, questo è costato circa 11,5 milioni di euro, la Marcia dei Pinguini era costata 2,6, quindi sicuramente però appunto siamo riusciti grazie al successo del mio film precedente a trovare questi soldi. Poi c'è un po' un'idea diciamo quasi artigianale alla base di questo film, noi cerchiamo di mettere a frutto quello che impariamo da un film all'altro. Per esempio in Francia ho lavorato con lo stesso distributore, anche in Italia per esempio questo film è distribuito dalla Lucky Red che aveva già distribuito La Marcia dei Pinguini, perché in questa maniera c'è una fiducia reciproca che cresce ad ogni film e ad ogni esperienza. E quindi poi se volete delle altre cifre o degli altri dettagli poi ve li posso dare. Questo in quanto tempo lo ha girato? Il y avait une équipe documentaire, hein, donc qui était vraiment des gens qui faisaient que du documentaire animalier, qui travaillaient avec les moyens du documentaire animalier avec les animaux sauvages. Ils sont restés 6 mois dans les Abruzzes, de janvier à juin 2006. Et l'équipe de fiction a tourné également dans les Abruzzes, mais a également tourné dans le Jura avec la petite fille. Et il y a plus de 122 jours de tournage, donc c'est-à-dire qu'il y en a quasiment le double en préparation. Beh, diciamo ci sono state due troupe distinte che hanno lavorato, una troupe appunto che si è occupata degli aspetti documentaristici, quindi che ha lavorato con tutti i mezzi del documentario, che è la troupe che ha passato 6 mesi al Parco Nazionale d'Abruzzo, sono stati lì da gennaio a giugno. Poi c'è stata la troupe invece di fiction, cioè la troupe cinematografica più propriamente detta, che ha girato sia al Parco Nazionale d'Abruzzo che sui monti del Jura, e ci sono stati 120 giorni di riprese con la bambina, quindi poi potete immaginare quanta preparazione ci è voluta prima. Grazie. La marcia invece quanti mesi? Quanto tempo? Anzi forse anni. Non, sur la marche de l'empereur, j'avais travaillé pendant 10 ans dans la zone antarctique, c'est-à-dire qu'en soi c'était de la préparation, si vous voulez. Quand j'ai fait la marche de l'empereur, je connaissais, si je puis dire, le sujet par cœur, les lieux par cœur, les moyens logistiques par cœur, mais le tournage en lui-même a duré 14 mois.
No, quando ho realizzato la marcia dei pinguini, diciamo che io ho parlato di tanti anni, di 10 anni, perché io avevo lavorato in Antartide 10 anni, ma in precedenza non per il film, perché appunto io ero ricercatore, avevo passato lì tantissimo tempo e quindi quando abbiamo cominciato a fare il film ho potuto contare su un'esperienza così lunga, conoscevo il posto, conoscevo la logistica, mentre per quanto riguarda le riprese sono durate 14 mesi. Merci.